Ma sei bravo? Raspennotti buono Sono bravo Perché un'altra amica sapeva fare due giochi con la carne Prova il minimo Allora, aspetta, ve lo vedete? Sì, si vede, è bravo Sì, si, si, guarda qui Si pesa Bravissima Brava Stai già registrando? Buon Tu io faccio il carto, giusto? Sì Il carto è il nostro Sei Poi ti chiedono che sia Con lo scelto che sono in parco E dimmi il carto è il nostro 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 E lo lascia il nostro Se vedi? Scriveci la carta E... Oh, aspetta No, aspetta No, aspetta